Preghiera miracolosa Sant'Antonio Proteggi tutti noi, da invidia e malvagità In un mondo in cui le nostre anime sono spesso minacciate da sentimenti di gelosia, invidia e malvagità, ci rivolgiamo con il cuore pieno di speranza e devozione a Sant'Antonio da Padova Santo dei miracoli e protettore degli oppressi, egli è la luce che guida coloro che cercano pace e protezione In questa preghiera, troviamo forza e serenità, affidandoci alla sua intercessione per allontanare da noi ogni negatività e abbracciare la vita con fiducia e amore Questa preghiera è pensata per essere un faro di speranza e protezione Capace di toccare i cuori e offrire conforto a chi la recita Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen O glorioso Sant'Antonio da Padova, amato Santo e Servo di Dio, con umiltà ci prostriamo davanti a te, cercando rifugio e conforto nella tua intercessione Tu che hai dedicato la tua vita al servizio degli altri, che hai predicato con fervore e compassione, donaci la forza interiore necessaria per affrontare le sfide della vita quotidiana Sant'Antonio, intercedi per noi e rafforza i nostri cuori, così che possiamo resistere alle tentazioni e alle difficoltà che incontriamo sul nostro cammino Tu che hai compiuto innumerevoli miracoli, ascolta la nostra preghiera e concedici la tua protezione Allontana da noi ogni persona gelosa e invidiosa, ogni individuo che cerca di oscurare la nostra luce con la propria oscurità Proteggici dalla malvagità che può infiltrarsi nelle nostre vite, dai pensieri negativi che ci assillano e dalle azioni malevole degli altri Sant'Antonio, tu sei il nostro scudo e la nostra speranza, guidaci con la tua saggezza e infondi in noi la tua pace Dacci la forza di perdonare coloro che ci hanno fatto del male, e di affrontare ogni sfida con coraggio e determinazione Insegnaci a vivere nella luce della fede, ad amare il prossimo come te stesso, e a seguire i tuoi esempi di amore e umiltà O potente Santo, riempi i nostri cuori di serenità e amore, così che possiamo vivere in armonia con noi stessi e con gli altri Fa che la nostra fede cresca ogni giorno di più, e che la tua presenza ci accompagni in ogni momento della nostra vita Sant'Antonio, intercedi per noi e rendici strumenti della tua pace, affinché possiamo vivere ogni giorno nella luce del tuo amore Benedici le nostre famiglie e i nostri amici, proteggi i nostri cari da ogni male e pericolo, e concedi loro la tua pace e la tua protezione O glorioso Sant'Antonio, accogli la nostra preghiera con benevolenza, e concedici la grazia di vivere una vita piena di fede, speranza e carità Amen Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen Grazie a tutti